Oggi ho qui con me Daniela e farò un piccolo trucco su di lei. Insomma, vediamo cosa riusciamo a combinare. Ha un matrimonio alla fine di luglio. Visto che fa caldo, facciamo una base piuttosto leggera e cerchiamo di fare un trucco occhi piuttosto duraturo. Proviamo. Come base usiamo questo prodotto Yves Saint Laurent e aiuta un pochettino a uniformare l'incarnato, visto che useremo poi un fondotinta minerale. Fermiamo qui la base viso e passiamo agli occhi. Uso un Primer Potion in Eden e lo applico su tutte e due le palpebre e anche sotto le ciglia inferiori. Come ulteriore base sulla palpebra applico un pochettino di questo della Essence, lo Stay All Day, questo viola. Okay. Questo colore qui si presenta in questo modo e lo applico sulla palpebra per far aderire meglio gli ombretti. No, ma se stai bene. Come balsamo labbra, questo prodotto della MAC, così nel mentre ci trucchiamo inizia ad ammorbidirmi le labbra, è leggermente colorato e mantiene poi il fucsia che vorrei usare proprio su di lei. Prendo questi colori che ci sono nel primo scomparto e gioco un pochettino con i fucsia, i viola e i lilla. Per far aderire meglio l'ombretto, bagno il pennello con l'acqua termale. Applichiamo un po' di fucsia nella parte centrale dell'occhio, pressandolo. Poi prendo un colorino lilla, uno di questi qua chiari, adesso vedo, lo uso all'interno dell'occhio e sfumo il fucsia. Poi prendiamo un viola un pochino più scuro e lo usiamo per sfumare la parte più esterna dell'occhio e nella piega. Nella piega sfumo questo pigmento di Essence, lo applico con un pennellino, però questa volta non lo bagno con il Fix Plus oppure con l'acqua termale, lo lascio così in modo che sia un pochino più evanescente come colore. Un mix di questi due colori e li uso da sfumare sotto l'arcata sopraccigliare e appunto per sfumare questo pigmento che ho appena applicato. Prendo due matite, una Shaka e una Essence. Quella Shaka la applico all'interno della rima inferiore e superiore, mentre questa qui Essence la sfumo un pochettino sotto le ciglia inferiori. Ora, sempre di Essence, prendiamo questo pigmento fucsia, il Waka Waka, e lo applichiamo sopra la matita nera sotto le ciglia inferiori. Facciamo una riga di eyeliner utilizzando questo viola, sempre Essence. Sopra l'eyeliner sfumiamo un pochettino di questo ombretto viola. Applichiamo il mascara sulle ciglia superiori e attendiamo di applicare quello alle ciglia inferiori ad aver tolto il fallout. Queste sberle di ciglia qua. Se qualcuno se lo domandasse, lei non fa niente per far crescere le ciglia, le ha proprio lunghe così di suo. Sto applicando questo correttore nella tonalità Fairy Light. Ora che abbiamo applicato il correttore, mettiamo un pochettino di mascara alle ciglia inferiori. Come fondotinta ho deciso di utilizzare due prodotti della Bare Minerals e mischiarli. Uno è il matte nel medium beige e l'altro invece è l'original nel medium tan. Faccio un mix di questi due colori e lo applico con un pennellone Clinique. Poi scaldiamo l'incarnato sotto gli zigomi, sulla fronte e il mento. Se ridi, serio, su. Pisciolino Nemo. Come blush utilizzo un mix, facciamo un mix tra il primo e il terzo colore. Sorridi. Facciamo le sopracciglia con la matita chiara di Essence.
Prendo un pochino di lacca sullo spazzolino e con questo pettino e fisso le sopracciglia. Applichiamo un pochino di questo illuminante sopra gli zigomi, al centro del naso e sull'arco di Cupido. Sulle labbra, visto il trucco abbastanza intenso degli occhi, utilizzo questa matitina gloss di Essence Fucsia. Sempre da questa palettina qui, questo colore qui, che è un rosa fucsia glitterato, lo applico solo al centro delle labbra. Applico un pochettino di questo illuminante anche vicino al condotto lacrimale. Ecco qui, il trucco è finito. Ora andiamo a prendere i nostri bimbi alla materna. Spero di avervi tenuto un pochettino compagnia, che il risultato vi piaccia e noi ci vediamo alla prossima occasione, magari di nuovo con Daniela. Ciao! Grazie, ciao!